Musica Vai, 50 Ai cartelli destra 3, tieni Tieni Finerai il destra 3, chiude 100, chiude Ai cartelli sinistra 4, taglia E sinistra 4, per destra 2, chiude Sinistra 2, chiude Per destra 2, chiude Sento che scuola Porco Dio Adesso arriva un altro Destra 2, chiude Via in destra 5 Stai calmo, eh Molta attenzione, sinistra 2, chiude E attenzione, sinistra 2, chiude la casa Per tra le case destra 5 Per sinistra 5 Il cartello rovescio Sinistra 5 Subito destra 2, chiude 2, chiude Per sinistra 2, chiude tonda Per sinistra 3, chiude Per sinistra 3, chiude Chiude, taglia sporca Chiude, taglia sporca Per sinistra 3, e destra 4, salta Tre tarotti Per sinistra 3, chiude Per sinistra 3, chiude Subito destra 2, chiude Gira sporca Gira sporca di destra 2, taglia, attenzione viscido, per sinistra 3 chiude, per destra 4, cartello a sinistra piena, alla casa a sinistra 3 chiude, per destra 4, per sinistra 5 rotta, per destra 4, molta attenzione al cartello, sinistra 2 chiude, taglia, attenzione, taglia, per destra 3 taglia, subito in versione sinistra leva, al cancello destra 3, per sinistra 3 salta taglia, subito destra 3 chiude, destra 3 chiude, sinistra 4, sinistra 3, per destra 4 al vuoto, e al cartello destra 5, vai, destra 4 salta, e sinistra 4 meno salta, 50 mossi in destra piena, taglia, e destra 5, molta attenzione sinistra 3, vai, vai, attenzione sinistra 3 adesso, per destra 3 chiude, per destra 3 chiude, salta taglia, per sinistra 3 chiude, salta taglia, per sinistra 3, per destra 2 chiude, molta attenzione salta, destra 5, per sinistra 4 salta, attenzione subito al ponte, sinistra 2 vai, per sinistra 3, per destra 5 taglia, non so, e sinistra piena salta, per destra 3 chiude molto taglia, chiude molto taglia, per sinistra piena, per destra 5 taglia sporca, per sinistra 5, per destra 3 chiude salta, e all'alberone destra 2 gira, 50, sinistra 3, molto occhio, sinistra 2 vai, al ballone, 50, al ponte sinistra 2 chiude, per destra 3, e destra piena, per sinistra 4, e molta attenzione salta, per destra 3 chiude 2 a rail, destra 3 questo eh, vai, chiude 2 a rail, vai, vai, subito sinistra 2, occhio gira molto, 30, destra piena taglia sporca, e destra 3 chiude taglia, 50, dal cartello destra piena taglia, per sinistra 4 taglia, subito sinistra 2 gira, per destra 2 chiude molto, 2 chiude molto eh, per sinistra piena e destra 5 taglia, per sinistra 2 chiude a rosa, qua chiude, per destra 2 gira, 100, vai, vai, cartello sinistra 4 taglia, qua sinistra 4 taglia, per destra piena, per sinistra 3, per destra 2 chiude viscido, 2 chiude viscido eh, e sinistra 3 vai, per destra 2 vai, al ponte sinistra 2 vai, e sinistra 3 lunga, per destra piena taglia, destra piena taglia ora, per sinistra piena, per molta attenzione alla casa scivola, per il destra 3 diventa 2, attenzione, 100 destri, alla casa destra 3 chiude, 3 chiude, 50, destra 4 al muro, per sinistra 4 salta, per destra 4, e in destra 5 taglia, taglia non questo, quello lì, subito sinistra 3 chiude 2, gira, per destra 2 gira, chiude taglia, 100 rotti, destra piena, per sinistra 5 il cartello, e destra piena taglia, per sinistra 4, 100, molta attenzione al tieni dopo il dosso, 100 sinistri, e destra piena, per sinistra piena salta, molta attenzione, destra 5 più dei 3, qua incomincia a frenare, destra 5 più dei 3, subito sinistra 2 più dei gira, subito destra 2 più dei gira, 50, sinistra per destra piena taglia, e sinistra, occhio, frena il cancello, sinistra 4, qua, per destra 3 lunga chiude, al cartello sinistra 5, per destra 3 chiude, non tagliare, non tagliare, per sinistra 3, e destra 3, e sinistra 4, per destra 2 chiude, 2 chiude questa, gira parecchio, e sinistra piena, per destra 3 chiude molto, chiude molto questa, per sinistra 3 chiude molto, 50, e destra 3 chiude, gira, non tagliare, per sinistra 3 vai, e alla casa sinistra 3 chiude, salta destra 3 chiude, questa destra 3 chiude salta, e destra piena salta, attenzione, sinistra 3 vai, molta attenzione al sinistra 3, per destra 3 chiude, taglia sporca, sento, e sinistra 3 chiude, taglia sporca, e destra piena, per sinistra 3 mossa, per destra 4 lunga, questo è destra 4 lunga, la casa scura chiude 3, c'è il saltino, per destra piena, taglia sporca, per sinistra piena, taglia sporca, in destra 3 vai, taglia sporca, subito sinistra 3, per destra 4 occhio, chiude 3 dopo, taglia, più di 3 dopo, e taglia, per sinistra 3, per destra piena, sinistra 3, questa, destra piena, 50 mossa, attenzione, frena, per sinistra 3 molto mossa, e destra 4 mossa, per sinistra, per destra, per sinistra 4 lunga, questo è il 4 lunga, chiude 2, taglia rosa, non me la ricordo, troppo che era stato un po' avanti, subito, destra 3 vai, taglia, 100, molto morti,